Panda Corni, benvenuti in un nuovo video e siamo qua per una parodia. Scusate la mia faccia, ma sono svegliata stamattina che era prestissimo. Ho fatto mille cose e ora ho trovato un po' di tempo per registrarvi finalmente un video, perché io ogni tanto mi perdo nel cammino, mi perdo e non ho tempo per girarvi video. Ora io mi vedo un sacco rossa, cosa che non sono, però boh, sarà la luce. Comunque, a parte questo, siamo qua per una parodia. Ero indecisa se farvi prima la canzone di Sanremo di Francesca e Fedez, che ho adorato. Allora, io ho guardato o non l'ho guardato, perché a me qua non mi prende bene il canale, però ho girato un attimo quando c'erano Francesca e Fedez, non l'ho visto benissimo, però poi ho guardato tramite storie di Instagram e tutto, e nulla, sono riuscita a sentire la canzone, che sapete che io adoro Fedez, Chiara, Francesca e tutta la crew, e Margherita, vabbè, chiamiamola così come la chiama Leo. E nulla, ero iniziata a fare questo, a farvi altre canzoni dell'album di Ben. Però dai, facciamo prima questa di Sanremo, fatemi sapere se ne volete anche altre di Sanremo. E l'altro mio dubbio era farvi Sara, lo sa, se non sbaglio si chiama così, scusate se sto sbagliando qualcosa, dell'album di Ben appunto. Però ha un significato veramente tanto profondo quella canzone, quindi preferirei non ironizzarci sopra. Quindi penso non ci farò la parodia, poi fatemi sapere se voi la volete, io preferirei non farla, però tanto ci sono altri brani di quell'album da farci appunto le parodie così. E nulla, quindi oggi facciamo, dopo tutta questa cosa così, ho deciso appunto di fare quella di Francesca e Fedez, che si chiama Chiamami per nome, che è veramente bellissima, c'è il ritmo, tutto, non lo so, per me hanno vinto loro. Poi appunto ho sentito anche le altre di Sanremo, però vabbè, io quando mi fisso con una canzone, gli altri non riesco a farmele piacere tanto quanto quella, quindi per me questa è la più bella. Poi ovviamente ci sono tutti i pareri, e nulla, fatemi sapere se volete anche gli altri dei miei skin, e tutte le altre che c'erano, fatemi sapere voi sotto nei commenti. E nulla, vado a cercarla qua su Spotify con il mio iPad sempre sotto e rotto, va bene. Chiamami per nome, eccola qua. Ok, allora si è un po' spannata, finalmente qualcosa si vede. Comunque cominciamo prima che si riappanni. Grazie a Dio non sono uscita nuda. Per fortuna ce l'ho anch'io. E insomma, quella che avevi nel primo spettacolo non è che ti donasse molto, cioè qualcosa di più carino te lo potevi mettere. Corro nel parco della mia zona. Tipo pazza psicopatica. Ma vorrei dirti, non ho paura. No, tu non hai, ma gli altri secondo me un po' di paura gliela stai facendo. Vivere un sogno porta fortuna. La tua rabbia non vince certi inizi. Sì, ma perché siete già arrabbiati? Cioè, calmatevi. Non si mette la bocca, mi convince. Per fortuna si convince la mia bocca. Per fortuna. Come sassi contro le vetrine. Ah, ma bocca ti convince come i sassi contro le vetrine. Ok. Ah, prima prendete a sassi le vetrine e poi gli chiedete mille scuse. Beh, ci credo che ti prenda a spillate il padrone del negozio, non è mica normale che comunque sia. Gliela prendi a pietre. Io, guarda, ultimamente soffro un po' di tremarella, non so quanto io possa essere sicura levandoti le spille. Sì che ti chiamo per nome, insomma, ma non la chiami una persona. Oh, ehi, ti chiamo per nome, cioè, è una cosa ovvia. Ah, quando tu non mi rispondi io devo chiamare per nome, tipo il mio cane. Oggi quando non mi ascolta, vieni qua, birba, vieni qua. Caspita, sei arrivata qui da sola. Caspita, ci voleva tanto arrivare al parco da soli.
siete su al parco, siete sull'erba, siete mille. Boh, vabbè, ma non c'è il distanziamento. E beh, ci credo che ti stanno tutti appiccicati, siete mille, ci credo che te li senti sulla pelle, Dio mio, è ansia. Vabbè, vorrà dire tu vedi bene, io mio, per stigmatica non vedo nessuno. Ah, questo qua c'ha la fobia dell'ascensore, quindi ogni volta che si entra in ascensore. No, no, non te ne do consigli, tranquillo, fai come ti pare. Non ho capito, ma scusa accettate. E cambia comunque sia, cambia. Ma come fate a prosciugare il mare? Per poterlo ricolmare. E come lo ricolmate? Non sto capendo, vabbè. Saranno mille, mille mani, sento spille. Ho capito, cioè bastava non fare queste mille promesse, cioè. Non tocco niente, io lasciatemi fuori da sta cosa, sto. Io non tocco niente. Ok, certo che ti chiamo per nome, non c'è problema. Capito? Tu sei in giro con questa qua al parco, siete mille, questa non ti risponde, quindi tu, Francesca, vieni qua, Margherita, vieni qua, come ti chiami? Vieni qua. Ora ho capito, qua ce l'ha, questo chiamami per nome, ce l'ha contro Leone Ferragni, che la continuava a chiamare Margherita, lui, e quindi lei di conseguenza, chiamami per nome, tipo Francesca, non Margherita. Ora ho capito, poi c'è mamma. Scusa, ma se non ti va bene vai via, Questo perché sta morendo adesso? Parli di me in un modo che odio. Qua ti capisco, non ho niente da obiettare. Aiutami a capire. Che cosa? Se la fine di me vedi solo un buono. Non lo so io cosa vedo alla fine di te, ma non lo so. Sotto questo temporale. Piove sulla cattedrale. È ovvio, la cattedrale sta fuori, se sta piovendo sulla cattedrale l'acqua ci va, Ma siete scemi, allora siete scemi, cioè loro per il pane non si scambia niente. Poi invece ho capito contro chi ce l'ha, non vuole, cioè io ho capito tutto, allora praticamente se avete visto hanno sbagliato scrivendo il suo cognome, hanno scritto Michelin mi sembra, anziché Michelin, e quindi a lei l'ha dato fastidio, gli ha dedicato la canzone, quindi dice chiamami per non, per, cioè perché tutti quali sbagliano il nome, poveraccia. E ci credo che li perdi, cioè dopo che tutti ti sbagliano il nome alla fine rimani lì senza parole, ci rinunci. Siete finiti da soli, ma nessuno sa il vostro nome, cioè continuano a sbagliarvelo. Dio mio, a me mi sarebbe già salito uno di quegli attacchi di claustrofobia, mille, tutti sulla. E vedi di fargli avanti, ne? Abbiamo capito che lei è felice perché ora solo lei, a lui, cioè. Cioè, questi cantanti sono tutti incasinati mentalmente, scrivono canzoni complesse. Erano mille, però li vedeva solo lui, questo la prendeva a spillate, lei l'ha presa a sassate il negozio. C'è un caos, un caos.
E niente, la canzone finita è la mia preferita di tutte, senza togliere niente agli altri cantanti, però io adoro la coppia Francesca Fedez e nulla. Poi a Francesca la seguo dai tempi di X Factor, di quando è arrivata lì al casting cantando la canzone dei Led Zeppelin, io subito innamorata di lei e nulla. Quindi la seguo da un bel po', non da quando è esordito, cioè da quando la conoscono tutti, quindi sono felice che siano arrivati fino a lì. E nulla, fatemi sapere se la canzone, la reaction vi è piaciuta, fatemi sapere anche qual è la vostra canzone preferita di Sanremo perché sono curiosa. E nulla, ci tengo a precisare per chi non è mai stato sul mio canale che non li sto prendendo assolutamente in giro, è giusto per farci una risata, anzi spero di avervela strappata. No, non faceva ridere Silvia, non faceva ridere perché continui. E nulla, io mando un bacio, un abbraccio. Ah, seguitemi su Instagram, vi lascio il mio nomignolo qua. E iscrivetevi al canale perché sì, non c'è un motivo perché. Perché sì.